meriggiare pallido e assorto presso un rovente muro d'orto, ascoltare tra i pruni e gli sterpi schiocchi di merli, frusci di serpi. Nelle crepe del suolo o sulla veccia a spiar le file di rosse formiche, ch'ora si rompono ed ora si intrecciano a sommo di minuscole biche. Osservare tra frondi il palpitare lontano di scaglie di mare, mentre si levano tremuli scricchi di cicale dai calvi picchi. E andando nel sole che abbaglia, sentire con triste meraviglia come tutta la vita è il suo travaglio, in questo seguitare una muraglia che è in cima cocci aguzzi di bottiglia. Anche una piuma che vola può disegnare la tua figura, o il raggio che gioca rimpiattino tra i mobili, il rimando dello specchio di un bambino dai tetti, sul giro delle mura strascichi di vapore prolungano le guglie dei pioppi, e giù sul trespolo s'arruffa il pappagallo dell'arrotino. Poi la notte affosa sulla piazzola e i passi e sempre questa dura fatica di affondare per risorgere eguali da secoli o da istanti, di incubi che non possono ritrovare la luce dei tuoi occhi nell'antro incandescente, e ancora le stesse grida e i lunghi pianti sulla veranda, si rimbomba improvviso il colpo che t'arrossa la gola e schianta l'ali, o perigliosa annunziatrice dell'alba, e si destano i chiostri e gli ospedali a un lacerio di trombe. Forse un mattino, andando in un'area di vetro arida, rivolgendomi vedrò compirsi il miracolo. Il nulla alle mie spalle, il vuoto dietro di me, con un terrore di ubriaco. Poi, come su uno schermo, s'accamperanno di gitto alberi, case, colli per l'inganno consueto. Ma sarà troppo tardi, ed io me ne andrò zitto tra gli uomini che non si voltano col mio segreto. Eugenio Montale.